Buongiorno di Alfredo de Musée, Tristezza. Ho perduto la mia forza, la mia vita, i miei amici, la mia gagliezza. Ho perduto fin anche la fierezza che faceva credere al mio genio. Quando ho conosciuto la verità, ho creduto che ella fosse un'amica. Ma quando l'ho compresa e sentita, ne ero già disgustato. E pertanto essa è eterna, e quelli che se ne sono privati nella vita hanno ignorato tutto. Dio parla, bisogna che gli si risponda. Il solo bene che mi resta al mondo è di aver pianto qualche volta. Grazie.